Allora, mi faccio spiegare un po' di questa giocca così stretta, pure il mare che l'hai fatto col... C'è stato un motivo, che quando oggi è creato il suo personaggio, no? Questa è sempre una cosa, gli dieci, fatta a dieci. Ci sono sempre un po' di vedere della giocca buona, poi ci ci vanno la chiave, che se è ma giocca buona, ma tu li vai scala, ma poi 30.000 e 60.000, anche per soldi. Eh ma si è fatta la chiave, in realtà. Vedi c'è giocca buona, ma non li vai scala, e poi c'è la freddoria e ciccio. Allora, stai sempre volendo fare questa magnifica festa, ma ci mi sa giocca buona, il nuovo governo. Giovanità, tutti i travati, Gavella lunga, Gavella lunghissima, Gavallissima, Oricchini, Gio, Daniele che fu, Gio, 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 Gio. Grazie.